grazie anche per l'invito e come Presidente di un comitato di difesa dei cittadini non entrerò nel merito delle riforme che sono state fatte con questa legge, perché sia all'inizio che dopo di me ci saranno dei tecnici che parleranno molto più addentro e molto più dottamente. Io voglio semplicemente far notare che per il mio movimento, per quello che rappresento, questa riforma deve essere affrontata con un no deciso per logica. E la logica ci deriva dalla storia della nostra Repubblica. Sappiamo, come è stato già detto, che la nostra Costituzione è nata nel dopoguerra, ma è nata nel dopoguerra in una situazione di equilibrio fra le forze che all'epoca c'erano nello scenario internazionale. Un equilibrio che noi dovevamo raggiungere, perché noi alla fine della seconda guerra mondiale avevamo appena affrontato una guerra civile e l'arco costituzionale che ha fatto queste norme era rappresentativo di tutti gli interessi che andavano dalla destra alla sinistra del paese, di tutte le situazioni del paese, di quello che era la società civile del paese. E queste norme sono state fatte da padri costituenti che erano professori di diritto e giuristi e docenti, ed è stata fatta in una maniera tale per cui per poterla cambiare si può utilizzare soltanto l'articolo 138, il quale articolo prevedeva dei passaggi, bensì dei sistemi di cambiamento, che nel corso degli anni è stata cambiata la Costituzione, è stata cambiata però a piccoli passi su qualche norma, andando 2 volte alla Camera e 2 volte al Senato, che, badate bene, non a maggioranza relativa, ma a maggioranza di tutti gli eletti doveva cambiare e votare su quello che erano le proposte di cambiamento. E poi all'improvviso che succede? Come ha accennato prima il politologo Righini, a maggioranza si cambia la Costituzione e subito si vedono gli effetti negativi con il cambiamento sulle regioni. E questo cambio non tocca qualche norma, tocca su 139 articoli della Costituzione. Sapete che 50 sono i principi intoccabili e immodificabili. Ne rimangono, che se io vado a toccare 47 articoli su 139, 50 non si toccano, è più della metà della Costituzione. E come si è cambiata questa Costituzione? Non su un dibattito, non su un Parlamento che si è presentato con schieramenti che dicessero vogliamo cambiare le regole che regolano la nostra Repubblica, ma bensì una normalissima elezione, che tanto normale non era vista la situazione precedente. Mi sembra che sia stato costretto un Presidente del Consiglio alle dimissioni, che ci siano stati tutta una serie di scandali nazionali e internazionali. La politica era sommersa dal problema della rappresentatività, perché il popolo non credeva più nella rappresentanza di chi stava al governo e di chi stava all'opposizione. C'era il Movimento 5 Stelle che si è affermato poi con le elezioni che ha fatto questo Parlamento. Questo Parlamento che ha visto gli schieramenti di destra, di sinistra e di centro cambiare, mutare in continuazione e addirittura uscire fuori un governo che ha un Presidente del Consiglio. Quindi che cos'è che sta fuori a me come Presidente di rappresentanza dei cittadini e della società civile, no? Perché le giuste tasse e tariffe interessano le imprese, interessa il popolo, interessano la rappresentatività. Perché questa Costituzione è nata prima di tutto per rappresentare tutto quello che era la Repubblica Italiana, ma sulla spinta di un'America che era un'America che usciva dalla crisi del 20, dall'era del New Deal, che aveva affrontato una guerra mondiale, ma che stava non esportando la democrazia come ha fatto Obama a colpi di cannone, ma bensì andando in giro a portare concetti che si basavano sulla rappresentatività, e la rappresentatività non è soltanto nel Parlamento, ma è anche nelle associazioni, nei sindacati, in qualsiasi cosa, in un comitato politico. Se nessuno è rappresentativo perché non è portatore di voce di gente che lo ha eletto, vuol dire che quello che rappresenta non rappresenta nulla. E quelle che sono queste modifiche, per cui bisogna dire no, o rappresenta interessi di qualcun altro, E sappiamo bene che oggi, vista la crisi internazionale, visto che l'Europa è l'Europa dei burocrati, non dei politici, e i burocrati sapete si comprano a letto con del cattivo, bisogna stare più che attenti. E poi vorrei dire una cosa, ecco, solo questo come dato tecnico voglio dire.
e poi lascio perché siete venuti daranno quasi finito. Nessuno lo sa, nessuno ne parla, neanche nei dibattiti, ma c'è un piccolo articoletto che dice, cambiando e accettando questo cambiamento, che dobbiamo accettare tutto quello che viene dalla Comunità Europea. Quindi è un passo definitivo nel cessare la sovranità del nostro Stato. È stato già deciso. Sì, quello. Grazie, vi spero di non aver È veramente un piacere ascoltarvi, la prossima volta bisognerà prendere 3-4 ore soltanto.